Questa cosa avvenisse adesso. Gianluca Di Giacomo, creiamo l'atmosfera e le luci giuste, perché questo momento è veramente unico. Io vi invito, qualora questo spettacolo tornasse al Teatro Manzoni a Roma o andasse in altri teatri italiani, ad andarlo a seguire dal vivo, perché è bellissimo. Rita Forte e Pietro Longhi omaggiano Franco Califano. Oh, che c'è? Nessuno te conosce come me. Da quando ti hanno detto che sono matto, c'hai paura di qualche mia pazzia? Magari che di botto vada via, ma all'età mia, dove vado? Io sono un guerriero che sta riposando dopo che ha riportato mezzo mondo. Ormai c'è il doppio petto e la cravatta, dove vada? Vieni, non fa la matta. Tu per me ormai sei l'ultima occasione. Sei giovane, sei bella, me stai bene. Te pare poco, Dì. Te pare poco? Non devi aver paura. Io non gioco. Io qui sto rilassato. E chi se muove? Fuori fa pure freddo. E come piove. Mi innamoro di te Se no, che vita è? Lo faccio un po' per abbia Un po' per non sta solo Come sta solo l'uomo nella nebbia Perché non può parlare Manco col cielo Oh, na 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 serve un'emozione, come me serve il pane, stavorta ce la voglio metter tutta, me devo innamorà, vado di fretta. Io qui sto rilassato, e chi se muove, fuori fa pure freddo, e come piove. Quando io sarò vecchio, e leggerò le tue lettere d'amore accanto al fuoco, rivedrò con la mente a poco a poco, gli giorni in cui tamai, gli baffi appassiranno sotto il pianto, mentre ricorderò quel tempo lieto, e a te ripenserò nel mio segreto, se la memoria non sarà nata al vento. Te sembrerà di sentire la voce mia tra le lame del vento dell'inverno, mi sentirai gridà la notte e il giorno, la nostra vita è stata una pazzia. Ritorneranno, lattimi sereni, con la mia mente e zeppa del mio bene, vecchietta, bella mia, ritorna, vieni, strigna da me, che moriremo insieme. Pietro Longhi, Rita Forte, eccellente, che momento meraviglioso. Grazie, è Franco Califano che è meraviglioso. Pietro Longhi è un attore incredibile, fai che voce, che voce. Pietro, accomodati.